Federio Dannoso. Dannoso a cosa? Alla verità. Non posso lasciarmi ingannare da una illusione. Signor Versailles, l'uomo sta in un sotterraneo, al buio. Per luce non ha che una torcia fatta con un po' di stracci e un po' d'olio. Sa che la fiamma non durerà a lungo. Chi crede cammina sicuro di arrivare in fondo a un tunnel e là gli si spalancherà la luce. L'atio sa che non ci sono porte e che non c'è altra luce se non quella accesa da lui per astuzia. E che in fondo al tunnel non c'è altra fine che la sua, la propria fine. E allora si accorge che il buio, la notte, sono terribili e spietate. Ma continuo a camminare. Il dolore si fa più doloroso, la paura più paurosa e la morte definitiva. E la vita non mi sembra altro che una malattia mortale. Ma il suo ateo è un uomo veramente disperato, Freud. C'è un altro nome per la disperazione ed è il coraggio. L'ateo non ha più speranze, le brattate con il coraggio. E che cosa ci guadagna? La dignità. Sei troppo innamorato del tuo coraggio, Freud. Non mi dia del tu. Lei ce l'ha con me perché sono venuto soltanto adesso. Ma anche se mi fossi mostrato prima, Freud, non sarebbe cambiato niente. Lei avrebbe avuto la stessa vita, sa? Una vita bella, degna, generosa. Walter Robertsite, la sbetta di crederci Dio. Insomma, lei non crede in Dio, ma in Walter Robertsite. È molto lusingato per lui, ma chi le prova che Walter Robertsite esista? Basta, basta, sono stanco. No, lei non è stanco. Lei pensa continuamente ad Anna. Sarebbe molto tenero se non fosse un po' offensivo. Comunque è meglio per lei, signor Robertsite. Che lei sia quello che è, cioè un impostore. Perché se fosse Dio... Se fosse Dio? Ah, se fosse Dio avrebbe scelto una gran brutta serata per venire qui da me. Se avesse Dio questa sera davanti a me... Che cosa farebbe se avesse Dio davanti a sé? Gli chiederei il conto, gli chiederei. Cosa gli chiederebbe? Sì, insomma, che Dio metta il naso fuori. Fuori dalla finestra una buona volta. Lo sa Dio che il male corre per le strade, eh? Con stivale di cuoio, sperone di ferro. A Berlino, a Vienna e presto in tutta Europa. Lo sa Dio che l'odio ha ormai il suo partito. Un odio che riassume tutti gli odi. L'odio per gli ebrei, l'odio per gli omosessuali, l'odio per chiunque la pensi. Diversamente... Ma è mai possibile che lo ignori, Freud? Non era proprio necessario che il male diventasse così spettacolare e che prendesse le armi e si tigesse di sangue. Io l'ho visto sempre ovunque il male. Fino a quel giorno in cui ho seduto a gambe aperte sul pavimento della cucina. Io chiese aiuto e nessuno mi rispose. Nessuno, se avesse Dio qui davanti a me stasera, l'accuserei proprio di questo. Di false promesse. False promesse? Sì, false promesse. Perché il male è una promessa che non viene mantenuta. Che cos'è la morte se non la promessa smentita di quella vita che corre nel mio sangue, nella mia pelle? Perché quando io mi tocco o quando mi abbandono a questa ebrezza della mente per la felicità di esistere io non mi sento mortale. La morte non sta da nessuna parte né nel mio ventre né nella mia testa né l'avverto io in qualche modo questa, questa benedetta morte. Io ne so soltanto per conoscenza ricevuta, per sentito dire. Se non me ne so parlato altro avrei mai pensato io di dover morire e morire. Perché morire? Perché poi la morte ti colpisce pure a tradimento. Io da solo ero partito per un grande, meraviglioso viaggio. Mi credevo immortale, eterno. E il dolore? Cos'è il dolore se non la smentita dell'integrità del corpo, questo corpo che è nato per correre, per godere? E quello là invece è ferito, distrutto, spappolato. Eppure il dolore non si vede nella carne, no? Perché la vera ferita è quella che va giù, dritta, nell'anima. Ma il male più grave, la vera somma del male, che una vita intera non riesce a dare consolazione e la dote di pensiero, grezza, limitata, presa imbecille della stessa intelligenza. Parebbe che Dio ce l'abbia donata solo perché ne esagiassimo la pochezza. ci ha fatto assetate e poi non ci ha dato acqua per platare tanta sete. Noi non sapremo mai nulla, non conosceremo mai grandi cose, mai. Io viverò 300.000 anni e sempre le stelle sopra di me, ecco, numerosissime, saranno indecifrabili. e io aspetterò e mi chiederò cosa faccio su questo mondo con i piedi nel fango. La finitezza del nostro spirito. Ecco l'ultima delle sue promesse non mantenute. Ah, la vita sarebbe bella, la vita, se non fosse sempre tre dita, sarebbe facile la vita se io non avessi creduto che dovrebbe essere lunga, giusta e felice. Ti aspettavi troppo? Dovevo essere un imbecille, così non avrei sperato in niente. Se Dio fosse contento di questo mondo che ha fatto, sarebbe strano che fosse Dio, strano sarebbe, sarebbe un Dio crudele, un tiranno che vuole l'infericità dell'umanità. Meglio per lui sarebbe non esistere affatto, in fondo, invece che Dio non sarebbe altro che il demonio. Valtre over, lei è un impostore che è anche brillante, ma deve riconoscere davvero un maestro in impostura, Dio stesso. Lei delira. Se avessi Dio io qui davanti a me stasera, stasera, mentre il mondo piange e mia figlia tra le grinfie della che scappo io, io non potrei che dirgli tu non esisti. Se tu sei potente come dicono, allora tu sei un malvagio, ma se non sei un malvagio, tu non sei un potente, scelerato, mortificato, tu non sei un Dio all'altezza di Dio, non è dunque necessario che tu esista. Alla fine tu non sei altro che una ipotesi inutile. e Dio? Dio le risponderebbe di sicuro così. Se tu potessi vedere come me, in anticipo il nastro degli anni a venire, saresti anche più violento, ma rivolgeresti la tua accusa al vero responsabile. se tu vedessi più lontano, questo secolo sarà uno dei più singolari che la terra abbia mai avuto. Lo chiameranno il secolo dell'uomo, ma sarà il secolo di tutte le pestilenze. Quella che già comincia ad affiorare sui muri di Vienna e di cui non vediamo che i primi buboni presto ricoprirà il mondo intero e non incontrerà alcuna resistenza. La cacciano via di qui, dottor Freud. Si reputi fortunato perché gli altri amici, sorelle, atti scevoli, tanti altri innocenti saranno tutti uccisi. Decine su decine, migliaia su migliaia. in bagni dove le docce sprigioneranno gas anziché acqua e saranno gli stessi fratelli a raccogliere i colpi dei fratelli, a gettarli nelle fosse comuni. Lo sa che i nazisti faranno persino sapone, sapone con il loro grasso. Non è strano che ci si voglia lavare il culo con ciò che si odia tanto? Ci saranno altre pestilenze, ma all'origine all'origine è sempre lo stesso virus. Quello che ti impedisce di abbandonarti un po' è l'orgoglio. Mai l'orgoglio umano sarà così illimitato. sostituire Dio, fare piazza pulita di tutto ciò che non si conosce, non si conosce, essere padroni. Mai come in questo secolo, questa follia si impossesserà di voi. Padroni della natura, insufferete la terra, tingerete di nero le nuvole. Padroni della materia, farete tremare il mondo. Padroni della vita, sceglierete i vostri figli sui cataloghi. Padroni del vostro corpo, ne avrete talmente tanta paura della morte, della malattia, che cercherete di resistere, resistere ad ogni costo, non di vivere, ma di sopravvivere. Anestetizzati, come ortaggi da serra. Padroni della morale, che crederete che siano gli uomini a farne le leggi e che in fondo tutto ha valore, tutto perciò, niente ha valore. E allora il vero Dio, Freud, sarà il denaro, l'unico che resisterà. Ovunque, ovunque nelle città, gli dedicheranno dei bei templi e nell'assenza di Dio anche il pensiero fia assente da principio sarete felici di aver ucciso Dio poiché Freud, se nulla è dovuto a Dio, tutto torna all'uomo, da principio alla vanità, ignorerà l'angoscia e sarete fieri della vostra intelligenza. Mai la storia conoscerà una filosofia tanto cupa e altrettanto soddisfatta. Ma Freud, questo tu ancora non lo vedi. Il mondo intero sarà privo di luce. quando quando un ragazzo, un ragazzino in una sera di incertezza come alla sua età ce ne sono tante domanderà ditemi per favore qual è il senso della vita. Nessuno potrà rispondere, Freud. Questo sarà il risultato. Voi, i grandi di questo secolo, spiegherete l'uomo con l'uomo e la vita con la vita. e che cosa sarà l'uomo? Sarà un pazzo, un pazzo chiuso dentro a una cella che gioca una partita a scacchi tra il proprio inconscio e la propria coscienza. Dopodiché, l'umanità sarà definitivamente sola nella sua prigione. E tu? Tu ancora provi l'ebbrezza del conquistatore a di colui che fonda, che scopre. Ma pensa un po' agli altri, Freud. Che mondo gli avrai consegnato? L'ateismo rivelato. Una superstizione ancora più sciocca di tutte quelle che l'hanno preceduta. e io, io non ho voluto niente di tutto questo, altro povertà. Leo è un molto, molto, molto intelligente, ma senza dubbio molto infelice. Sfortunatamente io non ho nessuna dimestichezza con le profezie. Ecco, sarebbe meglio per tutti e due che lei scavalcasse quella finestra e se ne tornasse là. Da dove è venuto? in manicomio? Venga, venga domani, parleremo. Parleremo, glielo prometto. Mi consegna il suo amico della Gestapo. Sì, sarà felice di arrestarmi, lei, lei, Freud, risalirà nella sua stima. No, lei tornerà da solo, da solo, nella sua stanza. C'è la? Allora è proprio vero, eh? Al giorno d'oggi essere considerati pazzi è una protezione. Ma perché non si lascia un po' andare, Troy? E dove sarei arrivato se mi fossi lasciato andare? Dove? Erei un piccolo medico ebreo per tutta la vita. Non avrei fatto altro che curare influenza e reumatismi. Io non ho bisogno della fede. Io ho bisogno di certezze, di risultati positivi. Non basta che un pazzo per quanto brillante venga qui a farvi la predica. Ecco, ma alla fine lei è Walter Oversight. Ecco chi? Secondo lei? Solo io che farei domande in questo momento. Lei è Walter Oversight? Sarai portato a risponderle di no, ma anche Walter Oversight le direbbe di no. Ah, benissimo. Lei dice di essere Dio. Sì. lo provi. Scusi? Se lei è Dio lo provi. Io credo soltanto in quello che vedo. Lei mi vede? No. Io vedo soltanto un uomo. Ma Freud, se mi fossi manifestato in un ragno, in un vaso da notte, a questo punto non avremmo veramente concluso niente, sa? Faccia un miracolo. Scusi? Faccia un miracolo. Freud, il dottor Freud, una delle più grandi menti della storia dell'umanità, il dottor Freud, mi chiede un miracolo e mi dica, amico mio, in che foggia vuole che le appaia in uno sciacallo. In Giove, in Giove seduto su un bel trono di nuvole, io credevo di dover dedicare i miei miracoli soltanto agli imbecilli. Davvero? Gli imbecilli fanno miracoli dappertutto, troppi per ingannare uno scienziato. è un vero peccato che Dio non abbia mai voluto far miracoli alla Sorbonne oppure in un laboratorio. Il vero miracolo sarebbe che lei credesse un po' in me. Scommettiamo. Un miracolo. Ridicolo? Un miracolo. Va bene. È pronto. Vuoi tenermi il bastone un momento, per favore? Sì. Sì. Sì! Se ne vada. Se ne vada immediatamente. non soltanto lei è un mitomano ma è anche un statico che approfitta della mia notte di debolezza. Ma senza la tua debolezza come sarei potuto entrare qui, Freud? Basta. Pieniamola una volta per tutte. Basta. Scovalchi quella finestra e se ne torni là da dove è venuto. Sì. Sì. Professor Freud mi sono permesso di venire a restituirle questa carta il suo testamento che dunque io non ho mai avuto tra le mani. Mia figlia dov'è? La stanno interrogando ma non ne avrà per molto. Pura routine. Mi sono permesso di insistere in questo senso. Va bene. Non la trattengo oltre. Di qua. Può andare. Volevo dirle a proposito del matto che era scappato l'hanno ritrovato. Come ha detto? Il pazzo scappato dal manicomio si era nascosto in mezzo all'immondizia giù nel suo cortile. L'abbiamo riconsegnato agli infermieri. E perché mi dice tutto questo? Scusi. Pensavo la interessasse. Aspetti. Aspetti. Ma è proprio sicuro. Di cosa? Del pazzo che sia proprio lui? Certo. Walter Oberzeit. Come? Walter Oberzeit. Sì, sì. Un nome così, sì. Al manicomio erano contentissimi di averlo riacciuffato. Pare che quando è in forma riesca a darla bere a chiunque. Ora è al sicuro. Noi, professore, noi sappiamo bene come risolvere questi problemi, vero? professor Freud La morte ti sta già divorando Freud, non c'è bisogno di attizzarne le braci Perché sei venuto? Me lo domandi perché ci credi veramente o per sbarazzarti di me? Perché è venuto? Non per convertirla, Freud E perché allora? Per noia Anzi, no, non per noia Per odio Ce l'ho con voi E per cosa? Perché siete uomini Siete ottusi, idioti, imbecilli Lei crede che sia un destino invidiabile essere Dio? Ho tutto Sono tutto So tutto È perfetto Appagato, pieno come un uovo sazio dall'inizio del mondo Che cosa potrei desiderare che ancora non ho? Niente Santo da avere una fine Perché una fine io non ce l'ho, no, io non ce l'ho Né morte, né al di là Niente Non posso nemmeno credere in qualche cosa Che non sia Che non sia me stesso Me stesso Sono me stesso Lei sa qual è il vero stato di Dio, Freud? Una prigione L'unica Dalla quale non si può evadere mai E noi, allora? Noi chi? Noi uomini Non siamo forse una distrazione? Ma lei rilegge mai i suoi libri? Cosa? Ovunque io vada non incontro che Che me stesso O le mie creature Nella loro presunzione Gli uomini non pensano mai Mai che Dio si trovi ineluttabilmente In loro compagnia Essere il tutto È di una noia Di una Solitudine La solitudine del principe La solitudine del principe Lei crede in me? Per niente Ha ragione No, Freud, per favore Cosa? Lei li sta lasciando fare Ho reso l'uomo libero Come? Libero Libero di farle il male No, libero per il bene Come per il male Altrimenti la libertà è niente Come? Lei non si crede responsabile No Allora è stato un uomo Lo stanno trascinando via Dove? Mi dica dove? Nei campi Quali campi? Intervenga, faccia qualcosa Come vuole che crede lei A questo punto Ma non posso Mi levi da quest'incubo Non posso, Freud Non posso più Mi levi da Non posso Non posso più Ma tu sei Sei potente Ma è falso, Freud È falso Nel momento in cui ho reso l'uomo L'uomo libero Libero Ho perso l'onnipotenza Avrei potuto prevedere tutto In anticipo Sì, se Se avessi creato Se avessi creato Degli automi Allora perché averlo fatto Questo mondo Per il motivo che fa fare Tutte le sciocchezze Il motivo senza il quale Niente sarebbe Per amore Abbassi gli occhi Caro Freud Agia, agia A te un Dio che ama Non piace proprio No, tu vorresti un Dio Un Dio che minaccia Vorresti Un Dio che minaccia Le sopracciglie Inargate Il fulmine Tra le mani Voi uomini preferite Un padre terribile Ad un padre amoroso Ma perché? Perché avrei dovuto fare tutto Se non per amore Cioè già Ma voi non la volete La tenerezza di Dio No, voi non volete Non volete un Dio che Che soffre Non volete un Dio che piange Tu vorresti un Dio davanti al quale Prostenarti Non un Dio che Si inginocchiasse Davanti a te Bello? No? Però troppo Se l'idiocia può essere Rebutante Ma la bellezza L'amate molto voi uomini La bellezza La bellezza È lei, no? Io Giai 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 Una volta Rimasi proprio sorpreso C'è stata Una volta Conoscevo il mormorio delle nuvole Conoscevo Il canto delle altre simpatine In volo Ad arco Verso l'Africa Lo stridore Lacerante Della stella cometa Nel blu della notte Ma questo Questo io Lo conoscevo proprio Da principio ho pensato che Che un vento della terra si fosse Sbarrito Nella via Lattea Ho creduto di aver trovato una madre Una madre Che mi spalancava le braccia Dal fondo Dal fondo dell'infinito Questo credo E cos'era Cosa Riesce a farti credere Nell'uomo Il canto di aver trovato una madre Papà Anna Anna Gioia Gioia mia Orgoglio mio Anna Anna Ti hanno fatto del male Non mi hanno toccata Mi hanno interrogata Sulla società di psicoanalisi Volevano sapere Se la nostra associazione internazionale Era un'associazione politica Sono riuscita a convincerli del contrario Gioia mia Anna Papà Mi fai male Anna Piccola Ho parlato di noi come fossimo una combricola di dilettanti Me ne vergogno Non dobbiamo aspettare un minuto di più Ho saputo cose terribili Ho parlato con altri ebrei Mi sono messa a origliare alle porte Sembra che deportino gli ebrei in campi di concentramento E che una volta là di loro non si sappia più nulla Lo so Lo so Ma c'è un fatto ancora più grave Gli ebrei tacciono papà Si fanno rinchiudere dalla gestape Aspettano ore senza protestare Li insultano Gli sputano in faccia Li deportano E loro non dicono niente Si comportano come se fossero colpevoli Ma che cosa hanno fatto per meritare tutto questo Solo perché sono ebrei Ma che delitto è Essere ebrei Qual è il loro errore La tua nipotina La piccola mascia che è appena nata Di che cosa è colpevole Di essere nata forse Di esistere Dobbiamo partire Partiremo E parleremo Racconteremo tutto al mondo intero No, no, no Partiremo e staremo zitti Zitti Perché qui a Vienna restano le mie due sorelle E se parleremo Ci vendicheranno su di loro Partiremo e staremo zitti Perché qui resteranno altri ebrei Tanti E se parleremo Ci vendicheranno su di loro Allora anche tu Anche tu non parlerai Comunque annasce la morte qui Sulla mia bocca Nella mia gola Stiamo per andar via Bambina mia Papà Anna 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 Hai fumato? Poco Poco Io ti stavo aspettando Non importa Non devi fumare Dobbiamo partire Sì Sono stato un insensato A farti rimanere qui tutto questo tempo Sono stato anzi un egoista Ho pensato soltanto a questo A questo vecchio Inutile Viennese Partiremo Dove Dove è andato a finire? Era qui un minuto fa Ma di chi stai parlando? Anna Anna ho ricevuto una visita Mentre tu Non c'eri Una Una visita straordinaria Che mi hai dato la speranza E chi era? Uno sconosciuto Ma che merita D'essere conosciuto Però Non posso dirti altro Dove Vediamo Non può essere uscito Parlavamo Quando tu sei Sei arrivato Eri solo Ah Ecco Ecco Deve essersi nascosto Però ti ha visto entrare Sicuramente Parlavamo Noi discorrevamo Papà Quando io sono entrata Tu eri seduto Alla scrivania Nella posizione Che prendi Quando dormi Ma no Anna Io non dormivo Anna Non dormivo E allora dov'è questo visitatore? Ma non dormivo Anna Io non stavo dormendo E poi Non hai sentito la musica? La musica? Mozart? Sì papà Vado a preparare una tisana E poi mi racconti il sogno che hai fatto Ma io non dormivo Anna Io non stavo dormendo Ho preferito non disturbare il vostro imposto Ecco Dove era andato a finire? Necessità fisiche dell'incarnazione Un fenomeno di un certo fascino Sa Freud Ho avuto l'impressione di essere diventato Una fontana Freud? Sì Addio No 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 Lei non può andar via E beh Perché Anna deve sapere Bisogna che sappia Glielo racconterà lei No Non mi crederà mai Mai Nessuno mi crederà questa sera Mai nessuno E poi Anna Ha bisogno di lei Ma se sua figlia è testarda come lei La notte rischia di essere un po' lunga Sa Freud La prego Ha suo rischio e pericolo Anna? Sì? Anna Un momento papà Anna Ma non lo vedi il mio ospite? Ah è lei Si segga Vorrà una tisana no? Andrò a prendere un'altra tazza Ah è lei Che significa? Vi conoscete? Non ne so niente Anna Anna Tu lo conosci il signore? Certo di vista Ma per chi lo prendi Anna? Che vuoi dire? Per chi lo prendi il signore? Lo prendo per quello che è E cioè? Non vorrei essere scortese con il tuo ospite Ma insomma chi credi che sia quel signore là? Anna È l'uomo Che da 15 giorni a questa parte Mi segue ogni volta che esco Per andare al giardino d'infanzia E non manca mai di farmi certi serrisini A cui non rispondo affatto E certe strizzate d'occhio che fingo di non vedere In poche parole il signore è un maleducato Le assicuro che mai Non inserisco No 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 Già l'apprezzavo poco Adesso ancora di meno Visto che cerca di arrivare a me attraverso mio padre Non può che stancarlo E ovviamente io non cambierò di un millimetro Il mio atteggiamento verso di lei Ma le assicuro non si trattava di me Allora lei ha un sosia Un sosia perfetto È un miracolo avere un sosia così Ti lascio con lui papà Tornerò quando il tuo ospite se ne sarà andato Anna Perché non l'ha previsto? Che cosa? Averbe dovuto prevederlo Freud ancora dubbi? Ma dico Non ricominciamo Siede No dico perché non lo ha previsto Sì? Sì Sì Va bene Zucchero? Due Sì Due Nessuno mi vede Freud Ognuno Ognuno proietta in me l'immagine che vuole O che più l'ossessiona Sono stato bianco Giallo Nero Con la barba Senza Con dieci braccia Sono stato anche Donna In fondo credo che alla sua piccola Anna Il giovane del giardino di infanzia Non dispiaccia poi troppo E sia? Certo Sì Perché eri? Sto pensando se con quello che sto per bere Tornerò a zampillare come una fontana Il dottor Freud mi trova puerile? Si è sempre puerile quando ci si stupisce della vita Me ne vado Non ho né padre né madre né sesso né inconscio Non può fare niente per me Ma mi ha prestato orecchio Ma come mi lascia? Non ti ho mai lasciato Freud E quando la rivedrò? Non la rivedrò più Ogni volta che vorrai Ma con gli occhi mai più Ma come allora? Ero qui Freud Nascosto Tu non mi hai mai trovato Ma non mi hai nemmeno mai perso Ogni volta che ti sentivo dire Che non credevi in Dio Avevo l'impressione di ascoltare Uno signolo Lamentarsi di non conoscere la musica Freud Freud E' sempre dubbi Guardi che sparo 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 Ma se fossi quel pazzo Quel Walter Roberts è fuggito dal manicomio Oppure il giovane del giardino d'infanzia Lei avrebbe qui un cadavere Freud Pensi Perdere la libertà E la fede In un colpo solo Si va bene ma lei non caderebbe Ne sono sicuro Bene si fermi qui La fede Deve nutrirsi di fede Non di prove Tu ti prendi il gioco di me Se tu fossi il demonio Non ti comporteresti diversamente Ma volgo d'oscurità Sono un mistero Freud Non un enigma Sono un mistero Freud Non un enigma Sono un mistero Non un enigma Io non mi sono convertito Ecco Non mi sono convertito Ma ancora Non puoi che convertirti da solo Sei libero L'uomo a decidere ciò che vuole sentire E allora che cosa Che cosa ho guadagnato io Da tutto questo Fino a stasera pensavi Che la vita fosse solo Assurda D'ora in poi D'ora in poi saprai che È anche Misteriosa Aiutami Freud Arrivederci Fermati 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 Non puoi andare Sperito No no Sei la ti vedo Ti vedo Ti vedo Ah vuoi sfilarmi Non è vero Non puoi sparire davanti Ai miei occhi Te ne vai lungo la canna Dalla grondaia Come un qualsiasi mortale Ma no Non puoi finire così Non deve finire così Fermati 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 Ti vedo sei la Fermati Non puoi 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 grillers Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.